Il segnale raffigurato si trova all'incrocio con una strada con diritto di precedenza. Il segnale raffigurato si trova all'incrocio con una strada con diritto di precedenza. La sporgenza longitudinale del carico fino ai 3/10 della lunghezza del veicolo deve essere segnalata mediante uno o due pannelli in figura. La sporgenza longitudinale del carico fino ai 3/10 della lunghezza del veicolo deve essere segnalata mediante uno o due pannelli in figura. L'ABS rende la frenata più sicura perché impedisce alle ruote di bloccarsi. L'ABS rende la frenata più sicura perché impedisce alle ruote di bloccarsi. Il pannello integrativo raffigurato preavvisa la presenza di binari di manovra o di raccordo in prossimità di scali merci. Il pannello integrativo raffigurato preavvisa la presenza di binari di manovra o di raccordo in prossimità di scali merci. L'assunzione di hashish o di marijuana non compromette la facoltà di guida. L'assunzione di hashish o di marijuana non compromette la facoltà di guida. Il segnale raffigurato consente di marciare anche a velocità inferiore a 50 km/h. Il segnale raffigurato consente di marciare anche a velocità inferiore a 50 km/h. La patente di categoria A2 non consente di condurre alcun tipo di triciclo a motore. La patente di categoria A2 non consente di condurre alcun tipo di triciclo a motore. Il segnale raffigurato indica obbligo di lasciare l'ostacolo a destra. Il segnale raffigurato indica obbligo di lasciare l'ostacolo a destra. L'iscrizione in figura indica la velocità consigliata. L'iscrizione in figura indica la velocità consigliata. Il segnale raffigurato si trova all'inizio di una strada senza diritto di precedenza. Il segnale raffigurato si trova all'inizio di una strada senza diritto di precedenza. Se un infortunato della strada ha una ferita sanguinante, bisogna tamponarla con garze sterili o panni puliti. Se un infortunato della strada ha una ferita sanguinante, bisogna tamponarla con garze sterili o panni puliti. Il conducente del veicolo da sorpassare ha l'obbligo di non accelerare la propria andatura. Il conducente del veicolo da sorpassare ha l'obbligo di non accelerare la propria andatura. Se il veicolo che precede è un autocarro, si deve diminuire la distanza di sicurezza, in quanto i veicoli pesanti hanno uno spazio di frenatura molto più lungo rispetto agli altri veicoli. Se il veicolo che precede è un autocarro, si deve diminuire la distanza di sicurezza, in quanto i veicoli pesanti hanno uno spazio di frenatura molto più lungo rispetto agli altri veicoli. Quando si vuole svoltare a destra è necessario portarsi in vicinanza del centro dell'incrocio. Quando si vuole svoltare a destra è necessario portarsi in vicinanza del centro dell'incrocio. L'ansia può ridurre la capacità di prestare attenzione ai pericoli. L'ansia può ridurre la capacità di prestare attenzione ai pericoli. Il segnale raffigurato preavvisa eventuali depositi temporanei di materiali o macchinari. Il segnale raffigurato preavvisa eventuali depositi temporanei di materiali o macchinari.
In un centro abitato, se si vede un pallone rotolare sulla carreggiata, bisogna rallentare progressivamente per evitare di essere tamponati dal veicolo che segue. In un centro abitato, se si vede un pallone rotolare sulla carreggiata, bisogna rallentare progressivamente per evitare di essere tamponati dal veicolo che segue. I veicoli a motore possono circolare per file parallele in vicinanza di incroci regolati da vigili o da semafori. I veicoli a motore possono circolare per file parallele in vicinanza di incroci regolati da vigili o da semafori. Il segnale raffigurato indica un'officina di riparazione veicoli da campeggio nelle vicinanze. Il segnale raffigurato indica un'officina di riparazione veicoli da campeggio nelle vicinanze. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo R attraversa l'incrocio dopo che il veicolo N si è fermato al centro dell'incrocio. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo R attraversa l'incrocio dopo che il veicolo N si è fermato al centro dell'incrocio. Nei rimorchi dotati di freno a inerzia, il rimorchio frena circa un secondo prima della motrice. Nei rimorchi dotati di freno a inerzia, il rimorchio frena circa un secondo prima della motrice. L'autoveicolo è un qualunque veicolo adibito al trasporto di merce. L'autoveicolo è un qualunque veicolo adibito al trasporto di merce. La spia del freno a mano è di colore rosso. La spia del freno a mano è di colore rosso. Le rotaie del tram sono particolarmente pericolose per la circolazione dei veicoli a due ruote quando il fondo stradale è bagnato. Le rotaie del tram sono particolarmente pericolose per la circolazione dei veicoli a due ruote quando il fondo stradale è bagnato. Per diminuire l'inquinamento dell'aria provocato dai veicoli bisogna dare un breve colpo di acceleratore prima di abbassare la frizione per cambiare marcia. Per diminuire l'inquinamento dell'aria provocato dai veicoli bisogna dare un breve colpo di acceleratore prima di abbassare la frizione per cambiare marcia. In presenza del segnale raffigurato è possibile attraversare i binari se sbarrati da cavalletti a strisce bianche e rosse. In presenza del segnale raffigurato è possibile attraversare i binari se sbarrati da cavalletti a strisce bianche e rosse. Una spia di colore rosso contrassegnata dal simbolo in figura, se accesa durante la marcia, indica che la batteria è completamente scarica. Una spia di colore rosso contrassegnata dal simbolo in figura, se accesa durante la marcia, indica che la batteria è completamente scarica. La distanza di sicurezza deve essere aumentata qualora sia difficile valutare il comportamento del conducente che precede. La distanza di sicurezza deve essere aumentata qualora sia difficile valutare il comportamento del conducente che precede. Il suono prolungato del fischietto da parte dell'agente preposto al traffico indica che occorre arrestarsi se non si è ancora occupato l'incrocio. Il suono prolungato del fischietto da parte dell'agente preposto al traffico indica che occorre arrestarsi se non si è ancora occupato l'incrocio. Prima di iniziare a guidare un'autovettura bisogna controllare che i passeggeri abbiano regolarmente allacciato le cinture di sicurezza. Prima di iniziare a guidare un'autovettura bisogna controllare che i passeggeri abbiano regolarmente allacciato le cinture di sicurezza.